Giovedì 9 maggio, San Pacomio, è il 129esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 236 al termine. Il sole sorge alle 5.48 e tramonta alle 20.27, la luna si leva alle 9.23 e tramonta a mezzanotte e 7 minuti. E messa la seguente ordinanza, volendo impedire i disordini soliti a verificarsi in occasioni di matrimoni, i nobili, essendo quelli che meno degli altri per condizione e per educazione dovrebbero dar motivo di scandalo, sono puniti con doppia pena dei plebei. Questo in pieno medioevo, quando si sa benissimo come veniva trattata la plebe dall'aristocrazia feudale fuori Venezia. Le previsioni per domani Mare poco mosso Mare poco mosso Mare poco mosso